Santo. Amen. Benvenuti a quello che si connetteranno insieme a noi. Siamo qui stasera, pregheremo qualche minuto con voi e anche a casa pregate. Chi è in vacanza è il momento di ritirarsi un po' e stare con il Signore. Non siamo abituati, non siamo stati insegnati e tante volte quando siamo in vacanza non vediamo l'ora di chiudere la valigia e andare. Chi non è di origine ma o del sud o dall'est e ognuno cerca di partire. Ma io voglio darvi un altro insegnamento. C'è un uomo che ha detto: ma come i tuoi figli sono contenti di andare a servire il Signore? Ho detto: chi ha veramente bussato Dio? Dice: venite a bussare l'Eterno e vedrete quanto Egli è buono. Quando si bussa veramente Dio, secondo la parola, Dio è buono. Dio è buono, fratelli e sorelle mie, Dio è buono. La parola di Dio è buono, perché Lui ci porta ciò che è buono per te e per me. E non fa, vedete la legge che Davide mette, chi è andato in combattimento e chi no, il bottino bisognava dividere ugualmente. Il papà porta per ognuno di noi ugualmente. Amen, alleluia. E dicevo sì, perché chi ha gustato Dio vedrà che Dio è buono. E stasera Dio è buono con me e con te, perché ancora stasera ci vuole benedire. Ci sono tante benedizioni. Tante volte queste parole sembrano dette per abitudine, no. C'è l'aria di benedizione, c'è l'aria di elevazione, c'è l'aria di gloria, di vittoria. E dicevo a questa donna, quella che vi spiegavo, ho detto: non so quante persone ho incontrato, ma è arrivata l'ora della ristorazione, perché non si può continuare sempre a combattere, a digiunare, a pregare, a digiunare. Arriva anche l'ora di riposo. Amen, alleluia. E di Signore, che sia l'ora mia, da pace ai miei confini. Dio sta dando pace ai nostri confini. Per la visione di domenica, fratello e sorelle, non so quanto credi al mio ministero, ma Dio sta dando pace ai nostri confini, perché dà delle protezioni e avviene delle cose straordinarie che io voglio che tu lo vedi, perché Dio lo mostra a ognuno di noi. Vedete, al tempo di Salomone c'era pace. C'era pace a tutti i confini. È vero che aveva sposato la principessa dei Moabiti, dei Filistei, e possiamo andare avanti, ma non c'era guerra come al tempo di Davide. Al tempo di Davide era il momento della battaglia, era il momento di far valere, ma al tempo di Salomone no. Io voglio vivere il tempo di Salomone, io voglio vivere il tempo di Giosuè, non il tempo di Mosè. Bisogna attraversare questo popolo di cuore duro, la situazione è dura, non si finisce uno, no, Signore, voglio vivere l'aria di Giosuè, voglio vivere l'aria, oh, se sei d'accordo con me, Salomone. Signore, fammi vivere, perché la vita dell'uomo è breve, non posso continuare sempre a combattere. Fammi entrare nella mia grazia. Se sei d'accordo con me, dammi un amen. Signore, ciò che hai preparato affinché io abbia pace nei miei confini, che prenda forma e vita, nel nome di Yeshua Massia. Andiamo ad adorare il Signore mentre il gruppo musicale ci guida. Amen. Lo Spirito Santo continua a spingermi. Dentro di me c'è una potenza. Dice: è il momento della pace dei confini, è il momento della ristorazione, è il momento dei matrimoni, è il momento delle elevazioni, è il momento della ristorazione dei matrimoni, è il momento degli amori. Vedete, quando inizia la primavera, gli uccelli cominciano a cantare, i fiori cominciano a fiorire. E questo è il momento. Non entrare nella colera, rabbia, discussione in casa, no. Se così stai in camera, leggi la Bibbia, non scendere, non è più per te. È il momento di godere la pace che tuo Dio, il tuo sposo ha preparato per te. I clienti troppo complicati, cambia, manda qualcuno a servire, cerca coloro che sei tranquilla, figlia mia. Quando Anna capisce, entra a casa, comincia a lavarsi, a cambiare i suoi vestiti, comincia a truccarsi. Alcana dice: ma cosa è successo? Anna è cambiata. Anna comincia a sorridere, comincia a ridere a quello che volevano vederti cadere, non fare muto, non cambiare strada. Diti buongiorno, buongiorno, la vicina che non ti buongiorno. Dice: ma cosa è successo? Alleluia. Anna non attaccava più la rivale, Anna non piangeva più, non è il momento di piangere, basta. Asciugare, non si può vivere solo di pianto. Gesù non è tutto pianto, c'è un momento di cercare, c'è un momento di capire, di reclamazione, di combattere, ma c'è il momento della festa. Oh, le nostre di Cana, c'è anche questo momento nel ministero di Gesù, c'è anche per te, fratello, c'è anche per te, sorella.
c'è anche per te, da come i tuoi figli al matrimonio, c'è quel momento di festa, di gioia, di benessere che Dio ha preparato anche sotto il cielo. Dice Salomone, c'è tempo per ogni cosa, ma il tempo non è solo per piangere, il tempo non è solo per arrivare in ritardo, il tempo non è solo per litigare, il tempo non è solo per combattere, c'è anche il tempo della gioia, c'è anche il tempo dell'amore, c'è anche quei tempi lì del benessere, c'è anche il tempo dei viaggi. Cura quei tempi lì, non stare lì a risparmiare. Se io e te non ci siamo, sono i figli che possono intinare. C'è il tempo anche di far piacere a te stesso, non solo ai genitori, anche a te stesso, anche a te stesso. C'è il tempo anche di lasciare il marito e il fidanzato e curare noi. C'è il tempo anche di lasciare la moglie e la fidanzata e curare noi. C'è il tempo anche di amarci, di amare il tuo prossimo come te stesso. Amati un po'. Un giorno pregavo, il Signore mi manda con una sorella e dice: basta, ti preoccupi troppo per la famiglia e io mi preoccupo per te, adesso pensi solo a te. E la sorella ha preso la parola, ha cominciato a comprare le cose, ha cominciato a farsi piacere e tutta la famiglia ha cominciato a dire: ma non è che c'è, cos'è? Ma mamma, dove sei? Perché hanno visto una stabilità nella mamma, hanno visto una luce nella mamma. Ma la mamma non era così. C'è anche quel tempo, non c'è solo il tempo di piangere, c'è anche il tempo di mangiare bene, non solo digiuno, no, c'è anche il tempo di mangiare, anche Dio visita in quel tempo. Salomone non aveva digiunato, Salomone aveva dato un'offerta particolare e Dio è venuto. Amen. C'è il momento che Dio non vuole che noi digiuniamo, c'è il momento che io sono in pieno digiuno di 30 giorni, dalle 6 alle 18, lo Spirito Santo viene e dice: oggi tu non digiuni, hai vinto. Ma io se non so cosa ho vinto, tu non digiuni e io obbedisco. Oh, non mi fate dire dove vado a fare colazione, non lo so, tutti cose metto sulla mia e mangio bene e il giorno dopo riprendo il digiuno. Devi stare attenta, perché ci sono giorni che Dio non vuole che tu digiuna. Non si digiuna perché devo digiunare. No, il digiuno è guidato anche dallo Spirito Santo di Dio. Ci sono dei giorni che Lui non vuole, ci sono dei giorni che Lui vuole che vai in ristorante. Solo tu e Lui, che compri qualcosa, ti piace la pizza, compra, stai con Lui. La sedia che è davanti, non credere che è vuoto, non è vuoto. Se non c'è Lui, c'è lo Spirito Santo. Ha detto in Giovanni 14, 18. Io non vi lascerò orfano, non sei orfano. Se nessuno ti ama, se non ti valorizza una casa, assicurati, vuol dire che Gesù ti ama troppo. Amen. Allora vai, comprati quella pizza. Mamma, dove vai? Stasera esco. Ma oggi? Perché da qui? Non so guidare la macchina. Vado a mangiare la pizza. E noi? Voi state a casa. Quando il digiuno voi mangiate. Datemi un amen. Alleluia. Gloria a te, Gesù. Vogliamo adorare. Il Signore vuole che stasera stai bene. E ci sono dei pacchi che mi stanno dando. Vedo delle scatole di anelli di matrimonio. E ognuno ha il suo, così. E ci sono dei doni. Oggi non è... Oggi devi amarlo. Oggi devi amarti. Oggi dia la tua coscienza, basta così. Dio mi ama. Tante volte la nostra coscienza è molto dura con noi, gli altri non importano di me e te. La nostra coscienza quando sbagliamo ci butta giù, ci fa sentire inutile. No, oggi tu vai, anche tu che mi segui in diretta. Amen. Rialzati, sì. Asciugati le lacrime, mettiti i vestiti più belli, Vergine di Israele. Il tuo sposo sta per visitarti, il tuo sposo sta per asciugare le tue lacrime. Il tuo sposo ti sta per dare dei profumi profumati, dei profumi particolari. Non è l'importo del profumo, ci sono dei profumi che quando Dio ti guida, che li compri, tu sai che c'è la mano del Spirito Santo qua. Non è il denaro, Dio è qui per amarti. Lasciati amare. Alleluia. Dio ti farà del bene.
dovrebbe essere nel segreto, che se parole dette a te stesso non valgono niente. Signore, io sono nulla. Il Signore dice no, tu vali la vita di mio figlio. Come puoi dire che non vali niente? Tu sei importante per me, tu sei preziosa per me. Alleluia. Non accettare questa voce, non vieni da Dio. Tu vali, tu sei una donna di grande valore, tu sei una grande donna, tu sei un gran uomo. Dio ti ama, Dio sa, alleluia, dove abiti, Dio sa tutto di te, alleluia, e proprio te ti ha scelto di essere testimone suo. Esaia 43:10 dice: voi siete i miei testimoni, ma se non mi dà, come potrò testimoniare di lui? Deve darmi. Quando Egli mi darà, allora io potrò testimoniare di Signore. Quest'anno voglio dare una testimonianza straordinaria. Oh Signore, ai miei amici, alla mia famiglia, sono l'unica convertita. Signore, fa che io do una testimonianza gloriosa. Alleluia, voglio essere tra i tuoi testimoni, Signore, che hanno una testimonianza straordinaria. Alleluia, gloria all'Altissimo. Vedete, quando papà Abramo entra nell'intimità per adorare papà, comincia a presentare Ismael che Agar aveva partorito, perché voleva che le parole di benedizione furono depositate su Ismael, ma cos'era di togliere Sara. E Dio dice no, come Dio dice no per te. Dio non ti ha dimenticato. Se uomini non lo so, chi hai aiutato, chi hai fatto parte, amen, hai fatto cose gloriose, e oggi come se non esistesse. Per Dio sì. Abramo, che Sara sacrifica il suo amore e dà a Abramo Agar, non è stata facile, amen. Allora Agar prende valore attraverso Ismael. Vedete, quando Salomone fu posizionato, cosa dice il profeta alla mamma di Salomone? Vieni che ti aiuto. Quando Salomone sale, la mamma sale. Se Ismael saliva, Agar saliva. Non so se parla qualcuno stasera. Allora papà Abramo dice al Signore: Signore, tutte le benedizioni, che la mia discendenza sarà come la sabbia del mare e le stelle del cielo. C'è Ismael, prende. Dio dice no. Così Dio dice no a tutte le offerte che Balaam alza contro di te. Oh, Matasheka, sai, non so chi è contro di te, ma la loro offerta non può corrompere il tuo Dio. Oh, Matasheka, sai, quello che Dio ha detto di te lo farà. Tu vedrai il tuo Dio, la fedeltà di questo Dio che tu hai scelto tra i tuoi fratelli e sorelle. Tu vedrai la sua fedeltà in tre nazioni. E Dio dice a Abramo: no, ti ho detto che è Sara. Uomini, anche i nostri mariti, mogli, possono dimenticarci, fratelli e sorelle, perché la montagna è pesante. Quando si sale vuoi mollare tutto, ma Dio è fedele. E vediamo la grazia di Dio. Non tira soltanto Isacco, ma tira anche Sara. Dice che chi sentirà questo ridrà. Oh, Matasheka, sai quello che il Signore sta per fare per te. Sicuramente il papà, la mamma, il fratello, il marito, il fidanzato, la moglie. Metti tutti i nomi che rappresenta Abramo nel caso di voler posizionare Ismael, dimenticando Sara. Dio non dimentica nessuno di me e te. È questo il nostro Dio, per quello sforziamoci di servirlo. Tua madre può dimenticarti, i tuoi fratelli e sorelle hai dato tutto, ma non vedi l'ora che affondi, che i tuoi figli affondano, ma il tuo Dio no. No. Le sorelle, quando stiamo bene, tutti ci vogliono. Sì, basta che io e te stiamo male, comincia a chiedere denaro. Allora vedrai che è fratello e sorella, dammi un amen. Amen. Ma se sei tu, subito dai. Se sei tu, anche se non hai dai, ma prova a avere bisogno. Allora vedrai che l'unica cosa che io e te abbiamo è Dio. E abbiamo tutto. Amen. Se i miei non possono, il Signore susciterà. Amen. Alleluia. Un uomo, un datore di lavoro che mi amerà. E tu dirai: ma non è quello che tu stai ricevendo. Tu vedi che non è umano, è da Dio. Perché quello che hai ricevuto, solo Dio può fare questo miracolo. E questo Dio che si è ricordato di Sara.
Il Signore vuole che tu sappi che non ti ha dimenticato. Il Signore vuole che tu sappi che nessuno può rubare la tua benedizione. Il Signore vuole che tu sappi che ciò che Lui ha detto la adempirà sulla tua vita, perché ha bisogno di te come testimoni. Amen. Perché tu andrai nelle nazioni per dire, ti diranno no, come la moglie di mia madre spirituale, la mamma Hortense Carabiri, a 42 anni si è sposato con l'uomo più grande, uomo di Dio più grande di tutto il Burkina Faso. Ha detto, se ti dico che Dio non fa miracoli, hanno mentito, perché Dio fa miracoli. Amen. Amen. Alleluia. Vogliamo adorarlo ancora con un altro cantico. Credi. Gesù ha bisogno che io e te crediamo. Proprio adesso ma non va. Hanno detto questa attesa, per quello avevo chiesto scusa al gruppo musicale, avevo una coppia che seguivo e adoravamo, la sua mi faceva sentire che stavano male. Io ho detto, Signore, perché stanno male? Ho detto, perché ascoltano troppo i profeti. Io gli ho dato te, ma loro sono contenti di essere qui, ma è come le orecchie affamate. E cosa ha detto? Mi benedirà. E cosa? Alla fine non sono andata a vedere talmente profeti che sapete come ero sul pulpito qua e ho detto, immaginatevi di essere genitori, avete un figlio e la mamma vi ha dato da mangiare, con la fine di mangiare avete fatto bravi e vi ha dato qualche 2 caramelle, in più non ne potevate mangiare perché tutta la settimana avete mangiato troppo, ma quando la vicina ha detto, come stai? Tutto bene? Vuoi la caramella? Hai detto sì. L'altra vicina dice, ciao amore, come stai? Vuoi la caramella? Hai mangiato talmente caramella che alla fine hai mal di pancia e mal di denti. Allora non passa più la testa. Allora ho detto, dovete mettere l'ordine. Anche se dicono parole di benedizione, attenta. Perché dopo l'orecchio, l'enemico se ne usa. Dobbiamo sentire sempre parole di benedizione. Ti benedirà. Ti benedizione non è così. Per quello che Paolo fu infastidito di questa profetessa. Amen. Dio non parla tanto. Quello che ha detto l'ha detto. Allora loro chiamano i profeti. No, io ho detto, voi due venite qua. Ma non siete stanchi da... Ti ha detto che ci peccava. Il marito e la moglie. Io ho detto, se volete stare bene, se no avete mangiato troppi caramelli. Adesso avete mal di pancia. Ma poi se li lasciavo così, andavano giù, erano giù, perché è bisogno qua, è bisogno là, e non lo so, è prova qua, è bisogno qua. Ma dai, tu non è un Dio di disordine, è un Dio di equilibrio. Per quello che chi drogava quando lo vede, non droga più. Chi beveva, non beve più. Chi lo vedeva sporco, non è più sporco, perché è equilibrio. Amen. Allora state attenti a correre dietro ai profeti. Amen. I profeti, attenta, perché dopo avevi mangiato troppe caramelle. Profetessa, no, non ti dirò per il senso, non ha detto benedizione. Se c'è da riprendere, ti riprendo. Adesso c'è come stasera, è tempo di amore, è quello che mi dice di dire, ma mi fa sentire, sento proprio come una pioggia che sta per venire, ma è piena di benedizioni, ma non so che domenica, e cosa? C'è stato fuoco qui o no? È tutto mischiato. Mio marito fa, se poi così non so, noi ho detto fai quello che vuoi, la mia borsa sono andata. Datemi una mezza, però c'è anche dei momenti che papà dice, io li permetterò. Amen, alleluia. Attenta a correre dietro i profeti. Io sono profetessa. Amen, mi capite, fratelli e sorelle? Perché la nostra bocca è benedetta. Amen, ma troppo. E poi non è ancora il tempo. Lo spirito si stanca. Dice, ma allora quando è questa benedizione? Ok, se mio padre, mia madre spirituale mi dà poche per volta, mi riprende dove mi sono nascosto, mi ha beccato, mi ha sgridato, e come felice punto non saluto nessuno, scappo da casa mia, poi vedi, ti dà piano. Allora il tempo anche di crescita, di ripressione, di correggere, di amore, di coccolare, di farti sentire che sei amata, quel tempo è il tempo che sta passando per entrare nella tua benedizione. Ma se tu sei dietro a tutti i profeti, lo santo parla, però le caramelle si prendono giusti, perché quando si prendono troppo può dare anche disenteria. Amen. Se in chiesa sei giù, amen, perché il Signore, vedete, Abacuc dice, sarà il mio posto di guardia, perché la profezia prima o poi si adempirà. C'è un momento di stare al posto, di stare in
silenzio, adorare nel silenzio. Amen. Questo gruppo musicale è il nostro gruppo musicale, ci guiderà con un cantico che hanno già. Puoi stare anche seduta. Voglio che permetta a Dio di dare riposo all'anima tua. Amen. Ci sono delle visioni e dei sogni potenti nel momento che tu e quando siamo troppo agitati, gli angeli se ne vanno. Sì, ci sediamo qua, e domani ci sediamo qua, e sediamo qua, e sediamo qua. Gli angeli vengono con dei messaggi di lassù, se ne vanno. Non so se quello che dico in italiano voi mi capite. Vi sto parlando come profetessa. Ci sono dei messaggi individualmente per ognuno di noi, a prescindere che sei un apostolo, sei un profeta. No! Dio porta degli angeli e tenta a litigare, a fare. No! Ci deve essere l'equilibrio. Un angelo mi porta un messaggio che non dovevo viaggiare. Ero seduta a un gruppo che chiacchierava troppo e mi ha chiamato: se tu non vieni io me ne vado. Io ho detto: no, non andare, eccomi. Mi ha dato il messaggio e poi se n'è andato. Non mi ha dato solo un messaggio, mi ha dato un messaggio, mi ha dato sogno e visione in un attimo. E poi quello che abbiamo bisogno dell'equilibrio dello Spirito Santo. Lo Spirito Santo, le sue ali, le piume sono 9. Vedi, lo Spirito Santo è equilibrato. Per quello che sono uomini dei idioti, ma Paolo dice: basta. Lo Spirito Santo non è un chiacchierone, sono dei giorni che parla. Non sono dei giorni che tu chiacchieri troppo. E che ti dicono sì, va bene, sì, un attimo, sì. E sono dei giorni che non è quello di parlare. Lo Spirito Santo è una persona. Non è che parla. Questo è il Spirito di Pitone. Lo Spirito Santo non è così. Lo Spirito Santo è equilibrio. Voglio che lo sappiate. Quando prende il volo è equilibrio. Amen? Dobbiamo essere aggiunti con questo canto che abbiamo già.
15, parleremo un po', abbiamo messo preghiera, ma vedremo un po' come papà opera e non è cambiato, è lo stesso che con noi. Amen. Genesi capitolo 3, 15. Genesi 3, 15. Leggo la parola. Dare il benvenuto a quelli che si metteranno insieme a noi. Amen, alleluia. Dopo sapere Dio grandemente nel mese di luglio, settimo mese di benedizione e ristorazione. Io credo a questo nel nome di Gesù. So che il Signore, ciò che ha iniziato in questo mese, veramente c'è un momento di benedizione. Da quello che gli angeli stanno facendo, c'è un momento di ristorazione e di benedizione. Mi ricordo che evangelizzavo su Venegone inferiore e superiore, incontro un ragazzo che dice che era fastidito dei nostri cantici e mi diceva: noi il volantino non darlo a me, dai a questi qui che loro accettano Gesù. Ma vedevi uno che era in collera, proprio una rabbia senza ragione, senza motivo, i cantici lo dava fastidio. Alleluia. Ma proprio vedevi uno che era arrabbiato, che era pronto a fare chissà che cosa. E allora faccio, sicuro non lo vuoi? Dice no. Allora il Signore mi ha detto: non ti preoccupare, poi io non so, un giorno vengo per capire un po' come cantate in questa chiesa così. Lui gli dava fastidio i cantici, perché io e te cantiamo. E io dico: oh Signore, questo cosa sta dicendo? Allora sono stato subito in nazione e dice: non ti preoccupare, io lo so, perché mi sa che non aveva una fidanzata. Allora suo stato mi dice: non preoccuparvi di lui, perché lui sta per incontrare una ragazza che si innamorerà e l'amore lo porterà a non essere più così violento. E i tempi sono passati, fratelli e sorelle miei. Un giorno evangelizziamo, era il giorno della zona di Vengono Inferiore, e arriviamo alla stazione di treno per dare i volantini. E lo vedo e dico: buongiorno, posso lasciarmi dei volantini? Un invito da parte del chiesa, la sua fidanzata subito: sì, io non voglio levare. E lui mi vede a passare la testa. E io dico: ciao. Sì, ciao. Sì, dalla a lei. Sì, dalla a lei. Era un altro ragazzo. L'amore l'aveva cambiato. L'amore ci cambia. Anche se c'è in noi che ci domina la gelosia, che ci domina l'invidia, che ci domina mancanza di perdono. Abbiamo questa calo, no? Che Dio chiede a me e a te, ma l'amore colma quel vuoto lì. Allora io oggi parlavo con uno dei miei figli e ho detto: guarda, immaginati qualcuno che è cattivo, che si innamora, cambia. Ci sono delle donne che finché non sono fidanzati o non si sono innamorati, non so, io ho lavorato, ho avuto a che fare con delle persone, il mio lavoro era questo, e non era solo il prodotto e basta. Io ho visto che quando l'amore è entrato avevo un altro cliente davanti a me. Allora l'amore fa bene a tutti noi, a prescindere dall'età. E vedo che questo ragazzo poi lo incontro ancora davanti al comune, dico: poi vi ho già dato i volantini. Quando potete la ragazza fa: sì, verremo a trovare. E lui giù la testa, come per dire: dove vuole lei lui va. Lui che voleva venire a lamentarsi per i cantici, per lei lui era pronto pure a venire a sedersi. Ma questo che cos'è? È l'amore. È l'amore. Che Dio ci dà tanto amore per dare anche ai clienti. Quando il cliente riceve amore, a prescindere da quello che spenderà, è come se tu hai lasciato qualcosa di te alla persona. Ogni volta che avrà bisogno di quello che tu vendi o proponi, verrà cercato, ma può essere anche lontano, perché l'amore veramente vince le confini. L'amore non giudica, l'amore non condanna, l'amore ci fa del bene. E abbiamo Dio, un papà d'amore. Dice che è lui che ci ha amato per primo, in primo Giovanni capitolo 4, 7 a 10, affinché io e te non ci vantiamo. Dobbiamo chiedere amore. Io voglio una chiesa, ho entrato una ragazza qui e dice zia, faccio sì, per rispetto, e dice: qui c'è tanto amore. Ho detto: cosa? Ma sì, zia, ascolta, qui c'è troppo amore. Ho detto: ah, va bene. Ma in fondo ero contenta, perché questa era la mia preghiera.
Ma non è che tu dici, qui c'è amore, qui c'è amore, qui c'è... No, l'amore si sente. Una persona lo sa, anche se è arrabbiato, l'amore lo tiene buono, per dire, no, lasciami qua, che comunque qui c'è l'amore. Vogliamo dare amore. Amen. Leggiamo insieme Genesi 3, 15. Io porrò inimicizia fra te e la donna, e fra la tua progenie e la progenie di lei. Questa progenie ti schiaccerà il capo e tu ne ferirai il calcagno. Quando i nostri antenati peccarono, cioè Adamo e Eva, questa parola fu uscita dalla bocca di Dio. Qui già è il piano di salvezza dell'umanità. Dio si rivolge all'inemico che prende la forma del serpente. Un angelo di luce lo troviamo in Ezechiele, pietra preziosa nelle sue ali, di luce, e vediamo che questa parola esce dalla bocca di papà, dice io porrò inimicizia fra te e la donna, perché l'nemico dell'anima nostra aveva usato chi? Non l'uomo, ma la donna. Questa sera sono stato più buono che ti trasmetto questo messaggio da parte sua. Ogni difficoltà che io e te stiamo attraversando, parlo di questo periodo, o che si sta avvicinando, alleluia, benedetto è il nome di Dio, si dà una visione straordinaria e lo voglio benedire, amen, alleluia. E allora stavo dicendo che qualsiasi cosa che io e te stiamo attraversando, Dio ha già la soluzione. Dio ha già provveduto prima la soluzione. E vedete, quando noi mormoriamo, quando noi non usiamo l'amore, quando noi usiamo come Sara di aiutare Dio, noi tardiamo le nostre benedizioni. Quando noi critichiamo, quando noi giudichiamo, attenta, fratelli e sorelle, io qualche volta posso dare il mio giudizio e lo stesso tempo mi chiama, sento la voce, mi chiama, come per dire smettila, perché la Bibbia lo dice anche. Vediamo i nostri padri, devono fare 40 giorni, hanno fatto 40 anni per entrare in Canaan e nessuno, se non è Caleb e Giosuè. Allora stasera non so cosa stai attraversando, tu che mi segui in diretta, non so cosa hai di bisogno, ma lo Spirito Santo mi dice, prima di avere questo bisogno, prima di avere oggi questa difficoltà davanti a te, Dio ha già preparato la soluzione. Tu hai già la soluzione, per quello che insegno alla Chiesa e che Dio mi fa grazia dovunque vado a predicare, di ritirarsi, perché tante volte lo Spirito Santo viene a dare la soluzione, ma siamo troppo in mezzo alle chiacchiere, siamo troppo nei coccoli della famiglia. Oggi Dio è un Dio geloso e qualche volta siamo troppo nel braccio del marito, troppo nel braccio del fidanzato, troppo nel braccio della fidanzata. Dobbiamo avere l'equilibrio, anche lì sì. Dobbiamo avere il tempo per dire, oh, un attimo, vado a pregare. Andare in camera, chiudere, inginocchiarsi e parlare con papà. Possiamo mangiare o cucinato, lavato i 2 piatti, abbiamo bevuto il caffè e senti che lo Spirito Santo, per quello che ho detto che noi non digiuniamo tanto per digiunare. Amen. Noi digiuniamo perché lo Spirito Santo, attenta, io posso essere pieno di digiuno e lo Spirito Santo dice, smetti. Io e te diremo, dillo più volte, Signore, io non ho problema, il mio stomaco è già pronto, datemi una mano, attenta, perché ci impara qui l'ubbidienza. Tu mangi ma c'è un insegnamento. Amen. Per affidare le cose grandi a me e a te, noi dobbiamo essere attenti alla voce del Santo, non attenti alla voce della profetessa, no, dello Spirito Santo, ricevendo l'insegnamento che la profetessa Fatima mi dà. Mi capite, fratelli e sorelle? Attenta ai consigli, anche ma tu cosa ne pensi? Ma io l'ho già vissuto. Non è perché lei l'ha vissuta così che tu la vivrai. Attenta, non abbiamo tutti la medesima insegnamento, se dico bene l'italiano, medesima formazione. Amen. Io mi ricordo che decido di fare 20 giorni di digiuno in me, e il Spirito Santo viene e mi dice che tu ne farai 17. Immaginati che io faccio l'orecchio di me che dice no, Signore, bisogna vedere, no, ha detto 17. Ma tu qui direi, da 21 a 17, è di meno sì, ma
lascia stare il meno. Qui c'è un insegnamento che il suo santo vuole stabilire tra me e te, l'ubbidienza, perché qualche volta io posso dire 17 e mi può chiedere 30. Allora lo suo santo dice stasera, come Dio ha provveduto per noi il Salvatore, dice io imporrò inimicizia fra te e la donna, perché Satana usa la donna per distruggere la creatura di Dio. Dio usa la donna per dare salvezza a ciò che lui ha creato. E fra la tua progenie e la progenie di lei. Questa progenie, la progenie di lei è Gesù. Conoscete questo passaggio, sì o no? Sì, no? L'abbiamo predicato tante volte. A me la progenie della donna è Gesù, perché vediamo che l'angelo Gabriele viene dal messaggio. Qui non c'è l'uomo, qui c'è proprio la progenie della donna, perché la parola si è adempiuta su Cristo Gesù. E dice, questa progenie ti schiaccerà il capo, per quello Gesù ha vinto su Satana. E tu le ferirai, parlava Satana, il calcagnus. Questi sono i chiodi che Gesù ha ricevuto. La crocifissione, cosa ha ricevuto sulla croce? I chiodi nelle mani, i chiodi nei piedi, la carne che veniva dalla schiena, la costata, la strappa della barba, il volto che aveva la sull'ansia di nostra mano, la corona delle spine. Questi sono, dice qua, tu le ferirai. Sono questi feriti. Amen. Allora se Dio, che oggi è il tuo Dio, che tu non sei tra i ribelli, ma sei tra gli eletti e figli, ha fatto questo per me e per te. È la nostra situazione che Dio non ha già preparato la soluzione. Io credo che Dio ha già preparato. Vediamo insieme 1 Giovanni 3, 8, Romani 16, 20, ce l'ha letto. 1 Giovanni 3, 8, Romani 16, 20. Colui che persiste nel commettere il peccato proviene dal diavolo, perché il diavolo pecca fin dal principio. Per questo è stato manifestato il Figlio di Dio, per distruggere le opere del diavolo. Per distruggere, voglio che tieni questa, per distruggere le opere del diavolo. Gesù, questa progenie della donna, Dio l'ha portato per distruggere. Amen. Ma allora se è distrutta, tu non entrerai nella tua benedizione? Certo di sì. Se è distrutta, da chi? Da colui che è tuo Dio. Allora, profetessa Fatima, a me cosa manca? La pazienza e la fede. La Bibbia dice in 1 Corinzi 12 che se noi non abbiamo fede, di domandare. Perché in 1 Corinzi 12, tra i doni che sono stati da guarigione, miracoli e profezia, c'è anche il dono della fede. Il dono della fede. A me manca la fede, perché tante volte dice che siamo incinta spiritualmente, ma manca le forze per partorire. E tante volte per partorire le nostre benedizioni manca la fede, perché è la fede che ci dà forza, è la fede che ci dà che non abbiamo paura, è la fede che ci porta a smontare le montagne. Ma Gesù dice che se noi ci manca di domandare, stasera quando ci alzeremo, devi chiedere a Dio di darti più fede. La fede ci aiuta a essere pazienti, la fede ci aiuta a non essere invidiosi, perché io ho fede che Dio mi darà più di quello che tu hai. Amen. Alleluia. Dovete sapere, questo solo i padri e madri che non sono guidati dallo Spirito Santo. Se mio padre caccia i demoni, se mia madre, parlo spiritualmente, non parlo fisicamente, ha l'autorità e prega, gli ammalati sono guariti, io spiritualmente, per l'ordine di papà, io ne farò più di lei. E questo è biblico. In Giovanni capitolo 14, 12, Gesù disse a me e a te, noi faremo maggiore di lui. Allora oggi chiesa di Benegono inferiori e superiori, hai una madre spirituale che impone le mani e i demoni vanno via, esce guarigione, che non ha paura di predicare, perché quante chiese vai parlando dei demoni, dei spiriti, sono pochi.
Oh, dimmi amen, perché io sono nata qua. Non ne parlano neanche. Io ho fatto, predicando, ho detto, io non so di che religione sei. Ma io sono qui preparata non di una religione, ma di un Salvatore. Se cade una posseduta qui, la religione che tu hai può cacciare i demoni. Vi faccio immaginare che religione è tutta cuccia così. Hanno fatto che stavano sistemando la loro roba. Nessuno mi ha insultato o detto una parola, perché hanno capito che quando c'è queste manifestazioni vanno dietro gli uomini con Balaam, che non sono di Dio, che usano la magia. E secondo la parola che loro credono, condanna queste pratiche qui. Ma noi che abbiamo il figlio di Davide, noi che abbiamo la discendenza della tribù di Israele, noi che abbiamo il Redentore, noi che abbiamo l'Alfa e l'Omega, noi che abbiamo il leone della tribù di Giuda, noi che abbiamo colui che è la parola, noi che abbiamo colui che è il Re dei Re, noi che abbiamo il Dio vivente, io sono. Non andiamo dietro a questo, noi chiamiamo solo Lui, perché in Filippesi 2, 9 e 10 dice che nel suo nome, allora io ho la certezza, la fiducia, sei tranquilla, la gente può spaventarsi, io no, perché io credo che questo nome, come operava con Paolo e Pietro, opera ancora oggi, nel nome di Gesù. Ha sbagliato, non deve entrare qui, dal momento che è entrato qui, questa è la dimora di Dio. Questa è la dimora di Dio, questa non è la dimora della proprietà Fazio. Io ho la mia dimora. Questa è la casa di Dio. Questa non è la mia casa. Io ho la mia casa, la mia proprietà. Questa è la casa di Dio. Allora se io attacco questo, io non attacco la casa di profetessa Evangelista Fazio. Io attacco la casa di Dio, ma io e te possiamo attaccare la casa di Dio e possiamo fuggire che Dio non ci vede. Ma dai. Delle sorelle mie, ma dai, siamo più idealisti. E perché ci lascia ancora? Perché è amore. Noi abbiamo fatto, non ci ha dato niente. Più facciamo, più ne abbiamo bisogno di fare. Più facciamo, più ne abbiamo. È così, perché finché non prendiamo la disciplina che lo Spirito Santo ci sta dando, io e te saremo sempre schiavi. Sempre dobbiamo fare. Ma basta, non sei stanca. Lascia che sia Lui adesso. Lui ci aiuterà, Lui ci libererà dalle sorelle mie. Allora quando la persona ha trovato la porta, è entrato qui, è una vittoria per il suo santo. Ho incontrato un ragazzo che di Santo Domingo ha finito di fare la spesa e mi ha chiamato una famiglia che non avevano più cibo. Perché adesso ha fatto quello che noi non abbiamo più cibo. Ho detto va bene, sono stanca, ero in digiuno, vado a fare un po' di spesa con le offerte vostre per portarle. Allora ho fatto la spesa a casa di uno dei miei figli. Ho fatto un'acqua, ho detto guarda, l'acqua la devi andare a prendere, perché io la forse non ce l'ho, dammela a me. E uno dei miei figli, mamma prendo io l'acqua per loro. Ho detto va bene. Ho fatto tutta la spesa, ho caricato la macchina, devo andare adesso andare da mangiare. Mentre andavo, salgo in macchina, metto la chiave, lo stesso dice scendi. Dice va bene, ma scendi. Prendi 2 volantini. C'era uno di Santo Domingo e l'altro era italiano. Gli dico, senta, mi scusi, vi prendo solo un secondo. Lo stesso mi manda di lasciarvi 2 volantini. Io lascio l'altro e l'altro. E quando io stavo andando, l'altro di Santo Domingo che è venuto, il nostro fratello che è venuto, e mi fa, signora, un attimo, voleva parlare con me. Mentre noi cominciamo a parlare, la potenza di Dio si manifesta. Io comincio a parlare di là, ho capito perché io sono non mi ha fatto accendere la macchina. A me, io difficilmente prego sulle persone fuori, difficilmente. L'ho chiesto, posso pregare subito? Ho detto sì, mi pongo le mani e comincio a pregare su di lei. Dio ha sofferto per portare questa pecora qua e tu puoi portare quella pecora fuori, ma sono problemi perché tu non sai che Golia, che battaglia ha fatto per farlo entrare qua. Attenta! Perché noi abbassiamo i giorni della nostra vita senza renderci conto. Non so, non voglio spaventare, ma voglio insegnare. Perché Dio è un Dio giusto. Israele non è schiavo dei Moabiti. Israele non è schiavo dei Filistei. Israele è schiavo in Egitto. Per come Agar fu trattato da Abramo e Sara. Fu cacciato
da casa loro con il bambino Ismael, e Ismael stava morendo. Se l'angelo non appariva per dire Agar, non temere, il figlio che tu hai sarà una grande nazione o moltitudine, non mi ricordo più il passaggio biblico. Allora stiamo attenti, noi non siamo qui per caso, noi siamo qui per volontà di Dio. La profezia parla di no, il tuo caso è un po' complicato e non dormi. Se dici come, riportamela, perché non è la mia casa, è la casa di Dio. Non so se parla qualcuno, può darsi che è in diretta. Attenta, perché i nostri atti, Israele, gioca su di noi. Io ho timore tanto di Dio, perché lo conosco bene, ma ho timore di Lui. Qualche volta ho ripreso alle 5 di mattina, ero da sola qui, la visione era chiara, io vedo gli occhi rossi, mi fissavo, non lo dimenticherò per tutta la mia vita sulla terra dei viventi. Si era arrabbiata con me. Ogni essere che entra qua, tu non sai quando, può darsi c'è un angelo che è stato ferito, può darsi c'è un angelo che è caduto per farlo entrare qui. Lascialo qui, lascialo, non guardare me, io non c'entro nulla, lascialo qui, lascialo perdere, pensa a te, fai quello che vuoi, quello che non vuoi. Ognuno di noi abbiamo costato, sono degli angeli che feriscono, sono degli angeli che colpiscono per me e te. Tu abbiamo dei soffi di vita e tante volte non abbiamo il timore di Dio, noi tocchiamo tutto, noi disfiamo tutto, noi pensiamo che possiamo tutto. Gli anni di vita si abbassano, gli anni di vita si abbassano, quando è troppo Dio lo abbassa. Vai a dire a Ezechia, dica a una signora, lei dice che io l'ho lanciato il Macuca, io non lancio il Macuca, io sono serva di Dio. Datemi una me. Quando cosa hanno detto? Esaia è andata a dire a Ezechia, dai l'ordine a casa tua perché sei un uomo, allora mi hai lanciato Macuca. E hai detto che, come si dice, Macuca o non Macuca? Macuca. Io ho abbreviato, dammi una me. Esaia, ma scusa, ma a me, un uomo morto, ma sei normale? No, non ha fatto così. Si è umiliato. Cosa ha fatto? Ha cominciato a piangere. Vedete? Chi non è con Dio, chi fa le cose che non è di Dio, Dio lo dimostra anche il suo amore, ma talmente che Satana l'ha infuscato la mente, la gelosia, la possedia, perché quella sì e io no, perché tutto questo lei e io no. Alla fine anche quando Dio viene a dirti guarda che c'è il rischio, quello che tu hai, non capisci, conclude che tu vieni da quello lì. Ezechia non fa così. Ezechia comincia a piangere e cerca la faccia di Dio. Prima che Isaia arriva anche a metà della città, Dio dice ritorna e dillo che lo ha aumentato i suoi anni. Allora Dio può dare un messaggio da parte della profetessa per me, sì, ma se io sono incredule posso ricevere un messaggio da parte di Dio, sì o no? Non siete la Chiesa? Allora vi presenterò 2 re pagani che ebbero dei sogni straordinari. Chi sono questi 2 re? È deciso Faraone, poi chi c'è? L'altro chi era? Voi che leggete tanto la Bibbia, che scrivete. Alleluia. Nabucodonosor. Ma solo questo gruppo di... ma destra, su. Dite venerdì ci siamo. Amen? Erano 2 re pagani. Il Faraone riceve la rivelazione, lo leggeremo qui, ma era pagano. Perché Dio va a rivelare che ci sarà 7 anni di abbondanza e 7 anni di ma non vede che era un pagano?
Dio rivela chi vuole. Ma quando Davide commetteva l'adulterio con la moglie di chi? Iti? C'era Nathan lì? Ma come Nathan ha fatto a saperlo? Dite la sorella Rebecca. Ma come ha fatto Eliseo a sapere che Gehazi aveva preso qualche borsetta e l'ha fatta salire sulle montagne? Non era lì? Sì o no? Allora vedete, questo è il ministero profetico. Dio può dare una rivelazione importante a una donna che non crede in Lui, a un uomo che non crede in Lui, sì. Perché tante volte vai a trovare una non ha servito Dio, un non ha servito Dio. Non so se parla a qualcuno stasera. È come tu oggi stai servendo Dio. Tutto quello che tu stai facendo non è solo per te, ma per i tuoi nipoti e i tuoi prenipoti. E quando ci arriverà qualcosa, il Signore li proteggerà per te, perché vede, quando Salomone comincia a costruire degli altari ai altri divinità, Dio l'ha lasciato, e che cosa? Una residio, ok? Sono i giudei. E ha detto, non lo farò per amore di Davide, ma lo farò su il tuo figlio. Ma se non ha fatto niente il figlio, perché puntaci Salomone, è lui che ha fatto queste divinità alle sue mogli. Ma per amore della nonna, il Signore può avvisare, vieni a me perché c'è un pericolo. E la persona talmente che è cattiva, gelosa, egoista, non ha fede la grazia di Dio. La cosa può avvenire, sì. Se il faraone non afferrava la mano che Dio ha dato attraverso Giuseppe, avrebbe vissuto sì. Amen. Alleluia. Allora ritorno. Vedo un fratello che entra in chiesa, vedo una sorella che entra in chiesa. Profetessa evangelista Fatima, c'è una battaglia per far entrare solo una giornata una persona. Perché Satana dà tutte la sua disposizione, tutto ciò che ha di disponibilità per impedire. E tu sei un po' zoppicando come al tempo di Elia. Amen. La persona entra, o lo conosci, non lo conosci, come la persona ti incontra non vieni più in chiesa. E una volta, e 2 volte, e 3. Cioè, gli unti non sono mica stupidi, avete pazienza, perché l'intelligenza ti dice un allarme che Dio sta dando, che c'è qualcosa che non quadra. 1. Secondo, io e te, se avviene, non ma pastore, ma lascia stare, lascia che la persona fa la sua esperienza, perché la tua esperienza non è l'esperienza di tua sorella. Non so se mi faccio capire. Non mandiamo, teniamo, attenta, perché noi nel fare così è come noi diventiamo disgustosa davanti a Dio. Dio sarà disgustoso, come si dice in italiano? Di Israele, che aveva combattuto per loro in Egitto. Perché tu stai buttando via, ma la persona non è brava. Lascia. Può darsi che io e te siamo venuti, non abbiamo cambiato, ma lui viene e cambia. Lei viene e cambia. Attenta. Gli anni delle nostre vite sono tanti, sono pochi. Quando Dio toglie un anno, tu non lo sai, io non lo so. Attenta. Lasciamo stare le cose della Chiesa. Oh, dammi una mia. Non so, sicuramente qualcuno che è in diretta si arriva a questa parte. Essere 2, 1 a 18. Qualcuno che legge velocemente, perché noi parleremo di 4 versetti in questo capitolo, che è il 12 a 13, 15 e l'ultimo è 17. Velocemente, non vi prendo tanto tempo. Essere 2, 1, 18. Chi ce l'ha velocemente? Chi legge velocemente perché è lungo questo? Essere 2, 1, 18. Dopo queste cose, quando l'ira del re fu calmata,
Egli si ricordò di Vasti, di ciò che le aveva fatto e di quanto era stato deciso a suo riguardo. Quelli che stavano al servizio del re dissero: si cerchino per il re delle ragazze vergini di bell'aspetto. Il re stabilisca in tutte le province del suo regno dei commissari. Questi radunino tutte le ragazze vergini e belle alla residenza reale di Susa, negli appartamenti delle donne, sotto la sorveglianza di Egai, eunuco del re, guardiano delle donne, che darà loro i cosmetici di cui necessitano, e la giovane che piacerà al re diventi regina al posto di Vasti. La cosa piacque al re e così si fece. Nella residenza reale di Susa c'era un giudeo di nome Mardocheo, figlio di Jair, figlio di Simei, figlio di Chis, un beniaminita, che era stato condotto via da Gerusalemme tra gli schiavi deportati con Jeconia, re di Giuda, Nabucodonosor, re di Babilonia. Egli aveva allevato la figlia di suo zio Adassa, cioè Ester, che non aveva né padre né madre. La ragazza era avvenente e bella, e alla morte del padre e della madre, Mardocheo l'aveva adottata come figlia. Quando l'ordine del re e il suo decreto furono divulgati, e un gran numero di ragazze furono accolte nella residenza reale di Susa sotto la sorveglianza di Egai, anche Ester fu condotta nella casa del re, sotto la sorveglianza di Egai, guardiano delle donne. La ragazza piacque a Egai e trovò grazia davanti a lui. Egli si affrettò a fornirle i cosmetici di cui lei necessitava e il vitto. Le diede 7 ancelle scelte nel palazzo del re e assegnò a lei e alle sue ancelle la casa migliore fra quelle riservate alle donne. Ester non aveva detto nulla né del suo popolo né dei suoi parenti, perché Mardocheo le aveva proibito di parlarne. Mardocheo tutti i giorni passeggiava davanti al cortile della casa delle donne per sapere se Ester stava bene e come la trattavano. Quando veniva il turno per una ragazza di andare dal re Assuero, alla fine dei 12 mesi prescritti alle donne per i loro preparativi, perché il tempo dei loro preparativi durava 6 mesi per profumarsi con olio, mirra e 6 mesi con aromi aromatici, altri cosmetici usati dalle donne, la giovane andava dal re e le si permetteva di portare con sé dalla casa delle donne al palazzo del re tutto quello che chiedeva. Ci andava la sera e la mattina dopo passava nella seconda casa delle donne, sotto la sorveglianza di Sasgaz, eunuco del re, guardiano delle concubine. Lei non tornava più dal re a meno che il re domandasse e desiderasse la facesse chiamare personalmente. Quando venne il turno di Ester, la figlia di Abiail, zio di Mardocheo, che l'aveva adottata come figlia di andare dal re, lei non domandò altro che quello che le fu indicato da Egai, eunuco del re, guardiano delle donne. Ester si guadagnava il favore di tutti quelli che la vedevano. Ester fu dunque condotta in presenza del re Assuero nella reggia il 10° mese, che è il mese di Tebet, il 7° anno del regno di lui. Il re amò Ester più di tutte le altre donne, e lei trovò grazia e favore agli occhi di lui più di tutte le altre vergini. Egli le pose in testa la corona reale e la fece regina al posto di Vasti. Poi, per tutti i suoi principi e i suoi servitori, il re fece un gran convito in onore di Ester, concesse uno sgravio alle province e fece doni con munificenza regale. Sei stata attenta a quello che ha detto la nostra sorella. Quando arrivava il tempo di queste ragazze scelte per incontrare il re, portavano tutto. Attenta al versetto 12. Se leggi il capitolo 2 non lo capisci, ci vuole proprio l'aiuto del Spirito Santo. Ascoltate il versetto 12, dice: quando veniva il turno per una ragazza di andare dal re Assuero, alla fine dei 12 mesi di preparazione prescritti alle donne per i loro preparativi, perché il tempo dei loro preparativi durava 6 mesi. Ascolta la parola di Dio. Per profumarsi con olio di mirra e 6 mesi con aromi e altri cosmetici usati dalle donne. La giovane andava dal re e le si permetteva di portare con sé dalla casa delle donne al palazzo del re tutto quello che chiedeva.
Queste ragazze quando finivano portavano tutto, ma Esther non fece così. Esther non ha portato tutto a casa. Esther chiede consiglio a quelli che preparavano le ragazze. E c'erano delle cose che il re aveva chiesto, non soltanto di vedere queste ragazze prepararsi, ma caratterialmente come erano. Ascolta la parola di Dio. Alleluia. Versetto 14. Ci andava la sera e la mattina dopo passava nella seconda casa delle donne, sotto la sorveglianza di Sabgas, eunuco del re, guardiano delle concubine. C'era un guardiano là. Allora Esther, lei era amata da loro perché lei non faceva le cose tanto per fare. Gli altri ragazzi quando finivano questa preparativa portavano tutto. Allora il re, se tu porti tutto, cosa rimane al palazzo? Sei una regina, sarai una regina se il re ti sceglie. Esther non fece così. Attenta ai passaggi biblici, così capiremo cosa Dio ci insegnerà velocemente nella sua parola. Amen, alleluia. Guardiano delle concubine. Lei non tornava più dal re, a meno che il re la desiderasse e la facesse chiamare personalmente. Quando venne il turno di Esther, versetto 15, guarda la Bibbia. Quando viene il turno di Esther, la figlia di Abiai, zio di Mardocheo, che l'aveva adottata come figlia, di andare dal re, lei le fu indicato da Egai. Era uno che faceva parte di quelli che custodivano le ragazze. Il re aveva dato dei direttivi a questi uomini che custodivano queste ragazze. Gli altri portavano tutto, ma Esther no. Esther no, perché erano tutte belle. Eunuco del guardiano il favore di tutti quelli che l'avevano. Esther fu dunque condotta in presenza del re Assuero nella reggia del 10° mese, che è il mese di Teber, il 7° anno del regno di lui. Il re amò Esther più di tutte le altre donne, perché questo uomo, sale un po' più su con me, alleluia, troviamo il suo nome, Esther condotto, trovò grazia, troviamo il versetto, il nome, amen, chi l'ha trovato? Egai, da Egai, perché Egai c'erano dei direttivi che il re chiedeva. Allora, come Esther aveva trovato grazia, vedete, gli altri donne, è stato chiaro la parola, portavano tutto quello che loro proprio il termine italiano, pigliavano tutto. Esther no, Esther non ha portato nulla. E questo fu riferito al re. Il nostro carattere, il nostro modo di essere, il nostro modo, fratelli e sorelle, c'è chi prega e digiuna, Signore mi piace, ma come è il suo carattere? Non c'entra l'unto o non l'unto. È lo Spirito Santo. È lo Spirito Santo. Eia. Egai. Pronuncio bene il nome? Amen. Essere è amato a Egai. Gli altri donne, vedete, nel caso di Esther, non è stato detto che Esther ha portato tutto, ma loro sì. A casa la puoi leggere con calma, dal versetto 12 fino a 15. Esther non portò nulla con lei, loro sì. E questo fu riferito al re. Il re aveva dato delle piccole cose che per me, perché diciamo, ma è un re, che importa se le donne portano tutto quello che è cosmetici, così. Ma se tu sei una regina, hai il pensiero di essere regina, che regnerai con lui,
e stai portando tutto, e quel regno cosa rimanerà? Adesso sono cose cosmetici, ma è nelle cose piccole si vede chi siamo io e te. Non so se mi capisco. Amen. Se Dio mi affida l'opera sua e la vedova non mangia, e l'orfano non mangia, i senza tetto non mangiano, e tante volte uomini spirituali, donne spirituali vedono ciò che Dio farà con te. Perché Dio, adesso non pensate che uomini spirituali non sanno. I maghi hanno saputo chi era Gesù, ma i magi non vengono da Dio. Dimmi nei 4 ministeri dove stanno i magi? I magi da chi vengono? Dalla parte o da quello lì? Quando hanno trovato Gesù, perché hanno onorato? Perché hanno trovato un'unzione superiore a loro. Quando l'nemico viene attaccato e vede l'unzione superiore, l'nemico si arrende. Può attaccare a un certo punto molla e si arrende. L'unzione attira anche le api. Come mi capisce? Alleluia. I magi non vengono, loro fanno magia. E se no che nome hanno, scusa? Hanno profeti, hanno apostoli, no, sono dei come si dice in italiano? Maghi. Quando vengono hanno dato pure oro a Dio, a Gesù, sì o no? Amen, alleluia. Qualcuno mi capisce, fratelli e sorelle. E vengono onorano Dio. Allora la benedizione che Dio ha depositato su di te, come mio padre spirituale dice, loro non riescono a capire come mai Dio ti benedice così. Provano ma non possono. E io rido con lui. Ma non è che io o te sei più di me, io sono più di te. No, perché Dio sa che il tuo cuore non mangerai solo tu e i tuoi figli, ma anche i suoi figli mangeranno. E chi sono i figli di Dio? Sono gli orfani. Chi è la moglie di Dio? È la vedova. Fratello e sorelle, ho visitato delle chiese, ero seduta e ho detto, Signore, ma cos'è che manca qui? Mi fa che non condivide. È un nudo che non condivide. Quando il Signore mi manda, vedo nella sua casa cibo in abbondanza. Cibo in abbondanza. E vedevo le vedove sdraiati per terra nel tempio e aspettavano di mangiare, ma non c'era cibo per loro. Ma adesso arrivo io, tu dici, e perché lei e mi attacchi? E mi attacchi per che cosa? Se il tuo cuore è solo per te e il mio cuore è per tutto il popolo di Dio. Questa era la forza di Davide. Davide non pensava solo a lui. Come Dio non ha toccato la casa di Davide? Perché sapeva che toccando la sua casa non l'avrebbe toccato, ma toccando il popolo l'avrebbe toccato. Allora Dio tocca ciò che è debole della debolezza di Davide, il suo popolo. Allora tu puoi vedere un unto, ma perché, Signore? Lei, perché è così benedetta? È il cuore. Quando Dio la darà 2 baguette di pane, non darà solo ai suoi 4 figli. Mi capite, Israele? Qualcuno mi capisce stasera? Allora tante volte vedi e dice perché lei? Perché Dio si fida che se la do 3 baguette, uno mangerà lei, uno sarà per le vedove e l'altro sarà per gli orfani. Allora Dio si usa perché anche Dio pensa ai suoi interessi, come datore di lavoro o come te, come professione libera. Questa è la differenza. Allora oggi tu dici, Signore, e perché a lei? E perché a lei? Ma non è neanche capace. Dio non cerca il capace. Lui è il capace. Io sono 0, lui è 1. Vicino a 0 diventiamo 10. Tu sei 1 e io sono 10. Ma come me la mettiamo? Io vado avanti. Ma tutto questo non è che Dio ha preferenza. Non è che io sono più di te. No. Attenta. Dio ci ama ugualmente. Ma Dio anche sa, come Davide, il Signore ti costruirò una casa. Nessuno, né papà Abramo, né papà Isacco, né papà Giacobbe Israele, solo Davide, né Mosè, né Giosuè. Chi è stato a voler costruire una casa a Dio? Davide. E cosa è diventato? Padre di Dio. Abramo, Dio mette il nome Abramo
Dovunque tu vai in dialetto, che sia europea, americana, dico Dio d'Abramo, noi ti lodiamo, Dio d'Abramo, perché per rendere quel nome Abramo grande, Dio l'affianca. Ma Davide è più qua. Bartimeo dice figlio di ma tra il nome grande e essere padre di Dio, qual è il più grande? Essere padre, mi capite fratelli? È chiaro, è semplice, ma tutto questo è il cuore. Oggi davo delle rivelazioni profetiche a questa sorella e mi dice, mamma, perché io devo fare tutto questo? Che sono cose costose, che deve dare a gente che per lei, fin quando mi ha incontrato, sono nulla, o che per me sono delle persone grandi. Non è perché uno è nelle difficoltà che io e te siamo più grandi di attenta, ogni vita è grande, perché ogni vita è un dono di Dio, a prescindere dove io e te mangiamo e dormiamo. Siamo una vita e la vita appartiene a Dio. Amen. Allora Esther non portava nulla con lei. Velocemente, ancora 5 minuti, poi ci fermiamo. Genesi 39, 1 a 6. Genesi 41, 25, 42, bisogna di chi legge velocemente. Genesi 39, 1, 6, 41, 25 a 42, proviamo a leggere perché in diretta. Date un microfono, solamente mi dai una mano, sorella. Genesi 39, 1, 6, quando prende Genesi 51, 25, 42. Giuseppe fu portato in Egitto e Potifar, ufficiale del faraone, capitano delle guardie, un egiziano, lo comprò da quegli ismaeliti che ce l'avevano condotto. Il Signore era con Giuseppe, a lui riusciva bene ogni cosa e stava in casa del suo padrone egiziano. Il suo padrone vide che il Signore era con lui e che il Signore gli faceva prosperare nelle mani tutto ciò che intraprendeva. Giuseppe trovò grazia agli occhi di lui e si occupava del servizio personale di Potifar, il quale lo fece maggiordomo della sua casa e gli affidò l'amministrazione di tutto quello che possedeva. Dal momento che lo ebbe fatto maggiordomo della sua casa e gli ebbe affidato tutto quello che possedeva, il Signore benedisse la casa dell'egiziano per amor di Giuseppe. La benedizione del Signore si posò su tutto ciò che egli possedeva in casa e in campagna. Potifar lasciò tutto quello che aveva nelle mani di Giuseppe. Non si occupava più di nulla tranne del cibo che mangiava. Giuseppe era avvenente e di bell'aspetto. Amen. Per il tempo non leggeremo 41, 25, 42, ma lo per intenderci a casa viene a essere rivelato, come abbiamo detto, a Faraone, i 7 anni di carestia e i 7 anni di abbondanza, la vacca grassa e quella magra. Noi vediamo il caso di Esther, Dio posiziona come il caso del nostro Dio Salvatore in Genesi capitolo 3 la salvezza. Satana pensa di distruggere, come ti sta attaccando, per quello devi resistere, perché il tuo piano di salvezza è già stata fatta. Il Signore può mandare un collega di lavoro, il Signore può mandare un'amica, il Signore può usare chi vuole, ma vediamo la progenie della donna che è Cristo, il tuo già c'è. Esther, che per vediamo la cattiveria di Aman nel voler uccidere non soltanto Mardocheo, ma tutta la sua tribù, Esther viene a essere posizionata. Vediamo che Cristo viene a essere posizionata. Nel caso di Genesi che ha letto la sorella, chi è che viene a essere posizionata qui? Chi è? Giuseppe, per la carestia che sta arrivando, perché anche Giacobbe vive. E noi torniamo a Gesù, Isaia 7,14. Isaia 7,14, concludo per Luca 22,42. Abbiamo quasi finito già allora. Isaia 7,14. Perciò il Signore stesso vi darà un segno. Questa progenie diventa un segno nel libro di Isaia, sì? Ecco, la giovane concepirà, partorirà un figlio, lo chiamerà Emanuele. Questa è quello che ciò che Dio ha detto, che sia lavorativa. Io parlo perché la salvezza è già a posto, noi siamo già a posto, nato di nuovo, il nostro nome è scritto nel libro della vita, nato di nuovo abbiamo la vittoria sulla morte, nato di nuovo, ma Gesù dice di perseverare, non è perché sono nata non faccio più niente, vado a peccare, no, di perseverare, di vegliare, questo è il consiglio che Cristo ci dà, ma voglio dire, chi
ha la vita travagliata, bloccata, come se c'è una montagna, Dio ha già la soluzione. C'è chi deve salire in digiuno, c'è chi deve appartarsi per essere messo da parte, avere la rivelazione. Tante volte non è digiuno, tante volte può essere un'offerta, tante volte può essere un altare, tante volte può essere un voto. Attenta, non digiuniamo, preghiamo, digiuniamo, preghiamo, digiuniamo. Oh, non è questo Dio. Dio ci ha dato lo Spirito Santo per guidarci. Il pastore che è con noi oggi è lo Spirito di Dio. Non si digiuna e prega, e digiuna e prega. Figlia mia, stai in pace. Non è così servire Dio. Attenta, perché questa è mancanza di insegnamento. Non è così. Israele, noi non siamo religiosi, noi siamo salvati per grazia, noi non siamo orfani, noi abbiamo Dio con noi, si chiama Spirito Santo. Anche prima di digiunare, voglio digiunare, tu mi autorizzi, aspetta che dice di sì. A me se io dici devi salire e tante volte trascino, non salgo subito, ma non è perché sono ribelle. E tante volte digiuni che non ti ha chiesto di digiunare, ti ha chiesto di mangiare, ti ha chiesto di uscire, ti ha chiesto di farti bello, ti ha chiesto di farti bella, ti ha chiesto di andare a cercare le tue amiche. Esci un po', sei sempre a casa. E quando io vedo i miei figli, quando escono, quando tornano, sono diversi. Immaginate, siamo andati in ristorante a mangiare, sì o no? No, io non bevo, allora vai a casa. La vita non è solo chiesa, casa, chiesa, no, la vita è bella. Possiamo organizzarci per andare a Como, come chiesa, sì, prendiamo in treno, andiamo a Como, prendiamo la navetta, giriamo. Oh, vi metto qui a pregare, vedete come il fuoco che scende qua. Il fuoco scende qua. Non abbiamo neanche digiunato, perché se l'anima sta bene, stiamo bene. Mi capite, fratelli e sorelle? La vita non è solo digiuno e preghiera. Noi ci deve essere, ma non è solo quello. E non devo digiunare, sto digiunando. Ci sono le persone della chiesa, tutti stanno mangiando, tu non sai che cosa Dio ci ha dato. Guardate che foto ha messo la sorella. E noi abbiamo preso, tu non hai preso, perché stiamo digiunando. E chi ti ha detto di digiunare? E no, perché ho fatto un sogno e poi c'era un mostro. Il mostro ci sarà una sera perché Gesù non torna. Amen. Stai attenta. Ascolta la voce dello Spirito. Amen. Tante volte non devi essere impulsiva, devi osservare. Mi capite? Dio dice di scegliere ogni capo tribù per andare a Cana. Di cosa devono andare a fare? Osserva tutto ciò che è intorno a te. A un certo punto, volessi sempre, no, a un certo punto stai e osserva. Non cercate di attaccarti a tutti, perché non è a tutti che si attacca. E baci qua, e abbracci qua, e figlia mia, tu non sai che cosa hanno preso su di te. Non pensare che tutti quelli che ridono sono con te. Nel mondo anche dell'empio. Sì, tu vuoi fare alleanza con tutti, loro non sono venuti qua a fare alleanza con te. Loro non sono venuti per te. No, ma sono come me. Sei tu che pensi che loro sono come te. C'è chi ha il cuore fredda. Sei tu che vuoi attaccarti con tutti, loro ti guardano e ridono. Quello che vogliono prendere su te lo prendono e vanno. E il Signore non fa niente, perché tu se non sei pronto per Lui. Non ti attaccare a tutti, abbi dell'ordine. Non ci si attacca a tutti, fratelli e sorelle. E siamo una chiesa, ho capito, fratelli e sorelle mie, ma siamo un ospedale. Se io ho la varicella, non ti dirò che ho la varicella. Sono lì, sì, pace, come stai? Sì, no, mi piace, è silenziosa. E tu non sai che problema ho, figlia mia. Stai un po' calma. Quello che hai per due, è meglio avere due amiche buone che avere 1000 che non c'è neanche uno buono. Basta, stiamo un po' piedi per terra. Osserviamo, tocchiamo, osserviamo, scegliamo, osserviamo, chiudiamo. Abbi il coraggio come papà Abramo. Togli Lot. E mio figlio di mio fratello, togli Lot. Questa chiamata è individuale. Togli Lot. Lot ti ritarda. Quando Lot
va Dio parla, quando c'è l'odio Dio non parla. Ma la mia amica, ho detto quando c'è l'odio Dio non parla. Ci sono delle cose che devi avere, c'è l'odio, è la mia amica, ma sono da Dio, chi te l'ha detto? Tu leggi il cuore, tu leggi l'essere, è lo Spirito Santo che leggi. Togli l'odio, fratelli e sorelle. Allora, ciò che è stato detto in Genesi, Isaia, l'ultimo versetto, Luca 22, 42, possiamo assaggiare anche cambiare posizione per leggerla, che pensavo di finire a 15, Luca 22, 42. Padre, se vuoi allontana da me questo calice, però non la mia volontà, ma la tua sia fatta. Allora il Signore manderà qualcuno nella tua vita che non viene a fare la sua volontà. Qui è la salvezza dell'anima. Ma il Signore manderà un strumento, per quello che noi non possiamo attaccare con tutta la Chiesa. No, non siamo venuti per attaccarci con... Noi siamo venuti per crescere in Cristo. Noi siamo venuti per conoscere Cristo. Noi siamo venuti, fratelli e sorelle, Gesù ha detto che sono i malati che hanno bisogno di Lui. Io sono malato, ho bisogno di Lui. Tu, amen, attenta a attaccare dovunque. Quando è così, c'è chi ti osserva, e ride con te, ma già ti ha squalificato. Oh, tu giochi. L'uomo, solo Dio che l'ha creato conosce l'uomo. Ride con te, scherza con te, ma ti ha squalificato. Ride, scherza con te, ma non sei più il suo genere. Guardate che ognuno di noi abbiamo il nostro carattere, il nostro modo di pensare, di parlare. Quella che parla meno, quella che ride meno, quella che è nel suo posto, quella che serve, vedi quel modo lì, piace a tutti. Anche in fondo è una ciucorolona che è seduta davanti a te. Quando finisce, arriva a casa, io ho una profetessa, appena entravo con più lei non parlava più. Ho conosciuto, non mangia, no, tu non vedi quell'unto mangiare davanti a te. Puoi salire anche a luna di mattina, va a dormire senza mangiare davanti a te. Anche mangiare lo mangia davanti a te. Tutto questo per conservare il rispetto, perché l'uomo uccide veloce il rispetto. Anche senza il rispetto non si va da nessuna parte. Fatti rispettare. Sei una donna importante, un uomo importante. Sì, è buono, ma ci deve essere anche in quello l'equilibrio. Anche quel modo di essere simpatico, ciucorolona, chiacchierona. Ci deve essere anche l'equilibrio dello Spirito di Dio. Paolo fu fastidito di questo comportamento. Dice, esci con lei. Perché tante volte su di pittone gioca. C'è uno scritto che io lo chiamo papagalo. Figlia mia, stai calma, figlio mio. E così va cacciato. E allora non riusciamo a conservare nulla. Noi diciamo tutto. E c'è che tu non dici tutto, ma il modo che parli stai rivelando delle cose che tu non lo sai. Attenta che ci sono donne spirituali, uomini spirituali. Tu stai parlando, in realtà non stai parlando delle tue cose segrete. Ma quando tu parli già ti ha localizzato. In Apocalisse 21:6 ha dichiarato che ogni cosa è con Giovanni 19:30 ha detto che ogni cosa è compiuta. Matteo 16:17-18 dice che lui costruirà la sua chiesa e le porte dell'Ades. Questa è la progenie della donna. Si chiama Cristo Gesù. Dio ha pianificato ogni cosa. Io e te cosa dobbiamo fare? Rimanere fermi sulla roccia. C'è il vento, c'è la tempesta, c'è il giorno che si è arrabbiato. Io mi arrabbio anch'io con papà. E se no non vivi. È un Dio che vive. C'è giorni che fai un po' muso. Oggi non so se io andrò. No, io questo non lo posso dire. È finito nel mio calendario. Ma tu lo puoi dire. Ma ogni volta che l'nemico ti dice non andare, vai. Vuol dire che c'è qualcosa per te. Attenta. Cerchiamo di essere... come posso dire in italiano? Perseverante ma occulta, come si dice? Acuta, ok? Mi capite? Attenta, amen? Perché Dio è con noi. Non
non c'è qualcuno in questa chiesa che non entrerà nella sua benedizione, non c'è. Tutti voi entrerete, però Dio vuole adesso che la radice sia stabile, perché le cose che sta per dare sono grandi e c'è tante. L'apostolo Yvonne Cassana ha detto che c'è uno che il Signore l'ha reso ministro da nulla, ha abbandonato il Signore. La prima cosa che ha fatto che è diventato ministro ha lasciato Dio. Allora c'è tra di noi donne ricche, se si ti dà subito tu la dammi una me, non dire che sei più di quel ministro lì. Siamo umani. Quando Gehazi ha visto tutta quella ricchezza di questo capo dell'esercito, ha perso la testa. Eliseo aveva visto Dio, ma Gehazi no. Alleluia. Tutto ciò che è scritto Gehazi deve morire, dammi una me. Dio non ha ancora dato, non per Dio, sono io e te. Sono le cose che Dio deve tagliare e fa male. Sono le cose che Dio deve allenarci. Si soffre, ma Dio vi benedirà. Scrivilo. Oggi non so che data abbiamo oggi. Oggi è che cosa? 22. Scrivi, perché Dio ti benedirà. Dio ti benedirà. Dio ti benedirà. Tu vivrai la benedizione, perché è un Dio che cade la presa sull'ingiusto. Anche lui è chiamato papà e marito. E perché te no? Dove sta scritto? Amen? Anche il nostro capo. Signore, vogliamo ringraziarti, perché la progenie della donna era il nostro re. Ciò che è scritto nel rotolo di Esaì era lui, la profezia. E dice che non sia fatta la tua volontà, era lui, colui che ha detto ogni cosa è compiuta, torna per portarci a casa. Frattempo, vogliamo essere tra i tuoi testimoni. Esaia 43:10, ti ringrazio per mio fratello e mia sorella, ti prego Signore, abbonda in noi il frutto del suo santo, che in Galati 5:22 ti chiediamo perdono quando vedi mancanza di fede e vedi incredulità, i mormoni critici. Signore, siamo noi. Neemia dice: a noi la vergogna, a te la gloria. Ti chiediamo perdono e preghiamo di rimanere con noi e darci amore, papà, per vincere ogni odia, ogni attacco della carne, per essere in alto, non in basso. Rimani con noi, benedici tutti quelli che hanno seguito in diretta. Padre, nel nome di Gesù, nostro Salvatore Dio, il Redentore, il potente di Israele. Padre, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Pace a tutti. Noi saremo qui domani alle 5 di mattina. Domani sera non c'è la diretta. Giovedì abbiamo un gruppo di intercessione. Siamo in digiuno e preghiera per la Chiesa. Venerdì abbiamo i nostri culti. Ci sarà la diretta con il nostro canale Facebook. Venerdì. Dio vi benedica. Pace a tutti.